Bentornati e bentornate a Focus Verona Economia, è la settimana dedicata all'agroalimentare. Con la settimana veronese della finanza proseguiamo esplorando varie sfaccettature di questo settore importantissimo per la nostra provincia di Verona e non solo, per tutta la nazione. Ricordiamo che Verona è capitale, dell'agroalimentare ed esprime anche grandi successi in termini di prodotto. Sono felice di ospitare in studio Stefano Faedo, che è presidente della Mela di Verona SRL. Benvenuto Faedo. Buonasera, grazie per l'invito. Anzi, è un bentornato, perché è stato da noi l'anno scorso per parlare di vino, oggi parliamo di mele. Esatto. Visto che a Verona, ma non solo, nella parte a sud-est della nostra regione c'è una produzione importante di mele, soprattutto a Verona, avete ben pensato di creare un marchio che ne identifichi la provenienza, un marchio, un brand d'area che dà valore anche al prodotto. Ci racconti un po' come nasce la Mela di Verona? Allora, la Mela di Verona nasce circa 3 o 4 anni fa per la volontà di, strutturare e ottimizzare quella che è l'offerta del nostro prodotto. In buona sostanza, più player del territorio, anche storici, ad esempio, siano esse strutture cooperative piuttosto che anche player privati, ma che hanno un bacino d'utenza di produttori fidelizzati, che producono e che conferiscono loro le mele. Insieme abbiamo deciso di creare una struttura, innanzitutto, che possa commercializzare questo prodotto, ma innanzitutto il progetto a monte parte per ricercare quello che è un riconoscimento di IGP, e questo l'abbiamo fatto in collaborazione con Coltivatori Diretti di Verona, e poi anche comunque allargando tutto il progetto anche alle altre federazioni di settore, in modo che sia un progetto in cui la parola d'ordine è condivisione, nel senso che noi in questo brand, che poi se si va a vedere lo vedremo. Praticamente rappresenta identità, rappresenta storicità e soprattutto un territorio. Quindi è una sorta, che Mela di Verona vuole essere un modo di comunicare in maniera diretta al consumatore la provenienza e le peculiarità, le caratteristiche di questa eccellenza che noi abbiamo. Di questa eccellenza. Vediamo proprio il logo, lo vediamo da questa immagine, appunto Mela di Verona, che con questi arcovoli che richiamano proprio l'arena di Verona, no? Esatto. Il simbolo identitario della nostra città. C'è il Veneto dentro, dicevamo. Perché il Veneto? Perché chiaramente l'iniziativa parte da Verona, però certo, coinvolge le province di Vicenza, Rovigo e Padova in parte, e in quest'area si produce gran parte delle mele del Veneto, no? Sì, direi che nell'areale, che è stato poi anche individuato come prossimo futuro, perché c'è questo percorso in itinere che auspichiamo ci porti all'IGP, perché ci sono tutte le caratteristiche per poterlo avere ed ottenere. C'è la storicità, parliamo di feste delle mela di Belfiore piuttosto che di Zevio, dove stiamo parlando di, mi ricordo, adesso rischierò con i numeri magari di confondere, ma siamo quasi a 70-80 anni fa. Aspetta. Con le prime feste della mela, ma c'è anche l'attualità, quindi un brand che tuttora viene veicolato, che è partito così timidamente un paio d'anni fa, però oggi già su 5-6 grandi distribuzioni organizzate, le insegne GDO praticamente, si ritrova questo marchio, questo tipo di prodotto. Noi rappresentiamo praticamente circa l'80% di quella che è la produzione totale veneta. Ecco perché possiamo dire sì, qui c'è il Veneto dentro. Tra l'altro vediamo dal sito meladiverona.it tre le varietà storiche o considerate tali, no? Partiamo dalla mela rossa, dolce e succosa, no? Che è la Royal Gala. Esatto. Questa è più o meno il periodo di maturazione, di raccolta, Questa è una delle prime mele che abbiamo, una raccolta precoce, quindi primi di agosto. Negli ultimi anni anche a fine luglio cominciamo ad avere il primo prodotto. Vuoi perché soprattutto abbiamo dei nuovi cloni che sempre più ci portano ad anticipare praticamente su quella che è la loro maturazione. Questa è una caratteristica
che ci permette anche di essere i primi ad arrivare sul mercato con un nuovo prodotto. Poi la Granny Smith, fresca e croccante, la Golden Delicious, vediamo dolce e fondente. È bello anche capire e conoscere i nomi, perché vediamo sempre al supermercato, nei negozi di alimentari, queste mele colorate, ma insomma non ne conosciamo le caratteristiche, insomma, quindi è bello fare anche promozione e cultura sul prodotto. Certo. La mela di Verona nasce anche per questo, no? Certamente, infatti quando parliamo di Golden, ecco, qui abbiamo toccato altre due varietà, poi ce ne sono anche altre varietà, chiamiamole minori, queste sono le più importanti e storiche, diciamo, anche sui numeri, però hanno delle caratteristiche legate all'aspetto pedoclimatico, pedografico dove vengono coltivate, che sono molto particolari. Ad esempio, per quanto riguarda la Golden, e proprio in questi giorni, per correttezza non possiamo chiaramente dire dove, ma inizierà un percorso di promozione con un'insegna GDO dove andremo proprio a promuovere questa Golden, ma che ha la particolare che è rugginosa, una Golden rugginosa che da noi viene da sempre e che, come dico, a volte ci siamo anche un po' dimenticati di comunicarlo. Praticamente la primavera, dove le rugiade primaverili, dove quando questa mela è ancora un fiore, conferisce praticamente poi quando cresce una buccia che è sempre di sfondo giallo paglierino, però ha una rugginosità di suo che porta, a parte un aspetto rustico, ma ad un sapore molto elegante, perché praticamente ha una dolcezza naturale che si contrasta con una parte acidula veramente sorprendente. Poi invece e questa si raccoglie a settembre, in buona sostanza. E le altre raccolte invece arrivano con le dal lago, ci sono anche altre varietà come ripeto prima, ma citiamo le più importanti. Andiamo poi su quella che per me considero il gioiello, la perla verde della nostra zona, che è la Granny Smith. Granny Smith, che è meno conosciuta sicuramente nei nostri mercati, perché per questioni di gusti viene apprezzata, vediamo che sembra da alcuni studi di settore che venga apprezzata maggiormente oggi dal mondo più giovanile, ecco così. Però ha una sua storicità ed è riconosciuto a livello mondiale, perché la gran maggioranza del nostro prodotto viene esportata. Parliamo di paesi arabi a suo tempo, piuttosto che Canada, piuttosto che emisfero sud America, quindi arrivano ovunque le nostre mele, e la Granny in particolare nei paesi dove viene particolarmente consumata è apprezzata proprio perché la mancanza in quel periodo di uno sbalzo termico naturale che ci consente di avere un verde particolarmente brillante, e comunque proprio anche questo clima non particolarmente rigido dà un sapore che sappiamo che caratteristica della Granny è essere aspra, però comunque ha un'asprezza meno stucchevole, quindi questo ci viene riconosciuto da sempre. Era coerente metterci quel nome e cognome. Rivediamo questa immagine che richiama appunto gli ultimi prodotti appunto citati, la Golden Delicious, dicevamo, e la Granny Smith, che ha questo colore vivace, verde, e che è quella più tardiva rispetto alle altre già citate. Senta Faido, la raccolta 2025 è terminata. Sappiamo che c'è stato anche un evento nefasto nella provincia di Verona, meteorologico, che ha purtroppo creato non pochi danni. Sì, purtroppo qui dobbiamo toccare anche le dolenti note, però, di cronaca. Però succede anche questo. Infatti il 1° settembre c'è stato un evento catastrofale, che è praticamente una tromba d'aria che su una larghezza media di chilometro e mezzo ha attraversato 14 comuni veronesi, 2 vicentini, provocando a stima una trentina di milioni di euro di danni, e danni a strutture, quindi ricoveri attrezzi e quant'altro, dove ha letteralmente sollevato tetti, e per quanto ci riguarda ha colpito particolarmente serre piuttosto che anche impianti di meleti dove c'erano le reti antigrandine. Quindi atterrando tutto, e qui non parliamo di una grandinata, non parliamo di una gelata che, ok, perdi quell'annata, non è certo carino, proprio... ma qui ha allettato e reso praticamente qualcosa da smaltire quello che invece doveva essere un fiore all'occhiello. Anche impianti di 4-5 anni sono impraticabili perché sono saltate le piante, qualcosa di veramente
devastante. Il tutto a una settimana dalla raccolta della Golden, quindi 65, anche 80% del raccolto delle aziende era ancora da raccogliere, quindi perso questo raccolto. Bisogna poi fare i conti con la realtà e dire: se riparto è un investimento notevole e poi ti ripaga fra 3 o 4 anni, perché quando vai a fare un nuovo impianto, quello è il tempo fisiologico per poter rimettersi in carica. Qui si sta attivando, si sono attivati per quello i nostri comuni, tutti insieme, la parte politica, la parte di federazioni, Coldiretti, quant'altro, come cito anche altri, tutti quanti hanno fatto la loro parte per poter sensibilizzare in tal senso, perché purtroppo qui rischiamo di perdere una fetta di quella eccellenza di cui parlavamo prima. Sicuramente è stato un duro colpo, ma i coltivatori di mele insomma non mollano, anzi insomma resilienza, chiamiamola così, chiamiamola così, c'è, però anche se è stata una mazzata dura. Sì, in alcuni casi diventa chi si trova colpito ha una percentuale ma ci sono anche aziende dove l'80 al 90% in 5 minuti l'80 al 90% di quelle aziende sono sparite letteralmente. Qui l'unico strumento insomma che può calmierare leggermente può essere lo strumento assicurativo, però è chiaro che poi viene a mancare il prodotto, per cui tutto ciò che ne consegue. Anche lì ci sono delle contraddizioni, nel senso che non tutti i prodotti sono assicurabili. Se parliamo ad esempio quelli che sono stati maggiormente colpiti, cioè gli impianti di rete antigrandine, dove ha fatto addirittura vela su queste reti, e quindi amplificando quello che comunque hanno un vento che, se non sbaglio, era sopra i 130 orari, quindi parliamo proprio di un'anomalia, e hanno spazzato via questi impianti che in realtà si dice siano assicurabili, ma chi ci ha provato non ci riesce, perché non trovi l'assicurazione che ti assicuri quel prodotto quando tu hai fatto un impianto che ha 8-10 anni di vita, o anche 5-6, ed in più praticamente non c'è la possibilità, e soprattutto il concetto nasce nel dire: faccio una rete antigrandine, faccio un impianto per una difesa attiva che mi garantisca di avere il prodotto. Poi quando parliamo di cambiamenti climatici, purtroppo questi sono i risultati. L'unica soddisfazione è che il fatto di mettersi insieme attraverso anche un'iniziativa come la Mela di Verona è che si crea quella solidarietà, immagino, anche tra produttori, insomma si cerca di collaborare e di in qualche modo anche far fronte a questo tipo di emergenze che insomma purtroppo capitano spesso negli ultimi tempi. Senta, ambizioni future, insomma cosa vorrà diventare la Mela di Verona? Sappiamo che c'è già anche poi una proiezione regionale, insomma, quindi chiudiamo così con uno sguardo sul futuro. Allora, lo sguardo sul futuro è chiaramente il riconoscimento dell'IGP, e qui ci stiamo appunto confrontando con la Regione Veneto, e con lei stiamo praticamente mandando avanti tutte quelle che sono le pratiche, l'iter burocratico per poterlo ottenere, quindi da qui si va al MASAF e da lì a Bruxelles. Quindi questo è l'evento principale. Poi sensibilizzare con questa iniziativa sempre di più quello che dicevo all'inizio, no? Condivisione di idee, unione di intenti, perché è un brand che non rappresenta, con tutto il rispetto, non rappresenta Tizio, Caio piuttosto che, ma è un brand che rappresenta un territorio dove tutti i vari elementi, ripeto ancora una volta, siano essi player privati piuttosto che anche strutture cooperative, si mettono attorno a un tavolo e cominciano a fare una strategia. 1, 2, soprattutto fanno conoscere al proprio territorio, perché il legame è stretto con il proprio territorio, con la propria cittadinanza, quella che è un'eccellenza. Tant'è che dico, da anni magari si incontra qualcuno, sanno che sei produttore di mele, ma dove le trovo io quelle mele ruginose di cui si parlava prima? Ecco, adesso da qualche parte riusciamo a farle trovare, insomma. Questi sono gli obiettivi futuri, incentivare sempre più il riconoscimento territoriale del nostro prodotto. Soprattutto l'IGP. Grazie Presidente per essere stato con noi, per averci dato questo importante aggiornamento e per averci ricordato l'esistenza della Mela di Verona, appunto, che
mette insieme diversi produttori da Verona, Vicenza, Padova fino a Rovigo. Grazie per essere stato con noi. Grazie a voi per l'opportunità, buona serata. Questa puntata speciale Settimana Veronese della Finanza agroalimentare dedicata alle mele termina qui. Noi ci vediamo a una prossima occasione. Buon proseguimento su Radio Adige TV.